Mamma mi ha lasciato dei soldi per i momenti di difficoltà. Ma dai, cicone! Tu qua dentro tieni i soldini e lo sai solamente tu che ci stanno i soldini qua dentro. Zio Stefano non lo sa che ci stanno i soldini qua dentro. Ma perché parli come un imbecille? Io sto scherzando, Cico, quando scherzi tu vuoi scherzare, io non posso scherzare. Vuoi i soldini che stanno qua dentro? Sì, Cico, quei soldi che stanno qua dentro, lo sai che ho bisogno di soldi. E tu che mi dai? Cico, che ti do? Guarda che bella camicia che ti ho prestato, te la regalo. Mi dai pure quella cosa che sta nella valigia? Hai guardato nella valigia? Non si fa, ti perdono, che c'è sta nella valigia che vuoi? Le racchette? Più sotto. Più sotto, i blue jeans? Più sotto. I dadi? Più sotto. Che c'è sta nella valigia? Ah, ho capito, i giornali dei cavalli. No. I giornaletti che stanno sotto a tutto. Che... quali giornaletti, Cico? Cico, sì, fighi. Cosa che... vai guardando, Cico, che non si guardano queste cose. Non penserei mica che è roba mia quella. E non penserei mica che sono miei. E non ho detto questo, ma non ho detto neanche che roba. Cico, io non l'ho mai letto, ma ti giuro, mai aperti. Visti. E come mai ci stanno le orecchiette? Cico, sto guardando, Cico. Allora facciamo così, Cico, io i giornetti te li do. Te li do i giornetti. Sì, però sì. Tu no, per non far capire a zio Stefano che i giornetti sono miei, non devi dire che te li ho dati io, devi dire che li hai trovati. Nella valigia di Enzuccio. No, signore, non lo devi dire, se non si capisce. Dici che te li hanno prestati. Che chi te li ha prestati, Enzuccio? Non lo devi dire, se non si capisce. Dice un altro nome, dice Antonio. Antonio. Chi è Antonio? Strama cassettina. Allora, sì, va. È un amico di Enzuccio. No, signore, io non lo conosco Antonio. Come tu me l'hai presentato? Io ti ho presentato Antonio. Tu ieri mi hai dato i giornaletti. No, signore, i giornaletti te li do io. Ah, e chi te li ha dato i giornaletti, Enzuccio? Non lo devi dire, Cico. Ma stai facendo sulla, Cico. Ma fai una bella cosa, Cico. Dici che andate curto. Non mi ricordo. Bravo. Metti da là, Cico. Allora, Cico, io adesso guardo dentro la cassettina. Cico, non andare girando. Stai fermo. Io adesso guardo dentro la cassettina. Per far guardare a me dentro la cassettina, tu devi fare la guardia. Molto importante che tu faccia la guardia, perché... Cico, che stai facendo? Fai tutti e guardi lo mondo! Stai fermo, se no non capisci niente. Non questa guardia, devi... con gli occhi devi buttare un occhio di qua e un occhio di là. Piano... no, così, Cico! Non riesco! Per forza non ci riesci, Cico, stai fermo! Con la testa, un poco di qua e un poco... Cico, stai fermo con sta capa, che sei un cucù, acconci del lento! Maranna, mi Cico, sto surando. Ho perso 3 kg per una spiegazione. Questo in lampada in faccia, quando dico manca. Guardami bene, Cico. Guarda solo di là. Quando arriva zio Stefano, tu mi avvisi. In che modo? Guardami bene. Fai attento. Sì, allora fai una cosa, Cico, per seguirmi, posso un attimo il microfono sulla sedia. Così scasso il microfono, roppo ficata, ti scassa la capa. Metto il microfono in terra, Cico. Maranna, mi Cico, mi sta venendo. Cico, guarda, allora, guardami a me. Guarda come devi fare. Attento. Un po' più sciolto, Cico. Attento. Vai, molleggi, Cico. Vai, mino d'interno, vai, scamazza d'interno. Cico, che stai facendo? Ma tu non hai spina dorsale, sei un mollusco, non hai niente. Piglio il microfono. Cico, ci perso 3 kg per una spiegazione. Guarda a me, guarda di là. Fai un attento, sciolto e disinvolto e non ci faccio macchiappa. Hai capito? Va bene. Allora, mamma bella. Attento! Ciao tata. Dove sta? Che cosa? Cico, dove sta? No, Cico, dove sta? Cico, dove sta? Stefano, dove sta se Stefano? Fatti lo scherzo! Cico, tu non mi devi fare scherzi tu a me così! Hai capito che tengo 10 milioni di debito? Madonna santa, più 2 dollari! Cico, ma che sei una macchinetta che tieni il freddo registrato in capo? Te la devi scordare questa frase! Quale frase? 10 milioni di debito! Madonna santa, più 2 dollari! Cico, mannaggia, mi sei, mannaggia!